Io sono Marco Scarpinato, faccio parte dello studio Atomiforme Palermo e oggi ho presentato un progetto che abbiamo non realizzato ma presentato per un concorso internazionale di architettura a Saline Ioniche in provincia di Reggio Calabria. Un progetto che abbiamo vinto e riguarda una delle più grandi aree industriali abbandonate del sud Italia, composto da una serie di parti abbastanza eterogenee. C'è un'area industriale di dismessa chimica, una città abbandonata che si chiama Pentadattilo e un OGR che è un'officina grandi riparazioni per i vagoni ferroviari del sud, tutto praticamente a bordo del mare. Il progetto che ha riguardato il recupero di quest'area è un progetto complesso e che è un po' la metafora di tutto lo sventramento della qualità delle coste italiane. E questo progetto poi successivamente ha vinto l'Orcim a Mosca, un premio di sostenibilità piuttosto importante. Perché abbiamo deciso di partecipare a questo concorso? Perché inizialmente ci aveva così interessato il fatto che in una delle parti che poi abbiamo interessato del progetto era contenuto il tritolo che ha fatto saltare Falcone e Borsellino. Io che faccio parte di quella generazione che si è formata a Palermo in questo tragico evento, ci sembrava un buon segnale che la società civile potesse dare un contributo di civiltà, riqualificando, lavorando sull'aspetto naturale, questi luoghi, questi ambiti. E l'abbiamo fatto in un modo molto diverso. Abbiamo visto che l'area era già abbondantemente studiata sia dall'Università di Reggio Calabria, era stato oggetto di altri concorsi. Allora noi abbiamo deciso in maniera coscientemente di cambiare strategia, cioè di non lavorare esattamente rispettando i requisiti, le richieste del bando, e cioè quello di recuperare quasi esteticamente il luogo, ma quello di invece di una trasformazione non soltanto estetica, ma proprio di approccio, di metodo e di recupero del territorio. Uno in particolar modo, l'aspetto di cui siamo abbastanza fieri di aver applicato e poi c'è stato anche riconosciuto nazionalmente ed internazionalmente, è quello di aver, ad esempio, cambiato questa strategia sul recupero dell'area portuale che faceva parte dell'area di progetto, che è quello di non ridisegnare esteticamente, ma di far rinaturalizzare il porto stesso, per una serie di ragioni che poi chi ha visto le immagini avrà notato. Salve, sono Fatma Sorasacca, sono architetto di Tunisia e accanto a me è Zakaria Houeri, è un studente dell'ENO. Collaboriamo con Autonome Forme, vediamo come si trattano, si lavora per i progetti di paesaggio, per come si tratta e poi per un intercambio culturale tra i nostri due paesi. Alors, je suis Zakaria Haweri, je suis étudiant de l'ENO. Je suis là pour faire un stage professionnel avec le bureau d'autonomie formée. Ça fait vraiment plaisir de partir vers l'extérieur de la Tunisie pour avoir une expérience, surtout que la Sicile est la face ou la deuxième face de la Tunisie. Donc les deux pays sont très proches. Il y a beaucoup de particularités, de points communs entre les deux pays, l'Italie et la Tunisie, bien évidemment. J'ai eu la chance de travailler et de collaborer avec le bureau d'autonomie formée dans la troisième étape du projet de Saline Ioniche. C'est un projet très important pour moi parce que je peux dire que c'est le premier projet que j'ai élaboré avec des Italiens, des étrangers de haut niveau, etc. Donc je crois que ça va être un tremplin pour essayer d'exporter l'expérience tunisienne et le savoir tunisien et d'importer de l'Europe, faire l'échange entre les deux pays.
Ça fait plaisir de faire toujours des voyages et de voir d'autres pays, d'autres villages. Je suis aujourd'hui à Selinunte, c'est comme ça que ça se prononce. Donc j'ai fait un tour en Sicile et j'espère connaître d'autres endroits et connaître d'autres personnes en Italie et peut-être plus tard pour l'Europe. J'espère bien. Merci beaucoup.